Ciao ragazzi, grazie di essere qui Com'è oggi? Oggi per me è il 30 di dicembre, ma per voi sarà il primo giorno del nuovo anno, di finalmente il nuovo anno per tanti di voi Si è fatta molta ironia su questo 2020, sul fatto che è finalmente finito E io non voglio discutere sul 2020 in generale, voglio solo dirvi le cose per cui io sono grata a questo anno Indipendentemente da ciò che mi ha tolto E io spero che non mi dia fastidio il rumore di ami che respira Perché sta dormendo qui di fronte a me E sono di fronte al solettino, quindi mi dispiacerebbe svegliarla E sento anche un po' i rumori della lavastoviglie È davvero un video un po' improvvisato, giusto per augurarvi un buon anno E per non lasciarvi senza video di venerdì, perché mi sentiva un po' in colpa, nonostante avessi deciso di non farlo alla fine Però ero qui di sera, un po' sonnata devo dire, ma ancora truccata Davanti al cammino E mi sono detta, avevo già il pigiama, mi sono cambiata, figuratevi Mi sono detta proprio Perché no? Perché no? Perché no? Perché no? Perché no? Quindi Voglio appunto condividere le cose con voi, le cose per cui sono grata E Mi piacerebbe se voi condivideste qui nei commenti Una cosa per cui voi siete grati di questo anno Una cosa che magari avete ottenuto con dei sacrifici E abbiamo questo video di positività Perché Possiamo Quest'anno abbiamo potuto controllare molte e poche cose Ma appunto possiamo Veramente preoccuparci Solo delle cose che possiamo controllare E Non so se questo concetto io l'abbia espresso bene Quindi lascio un po' stare Però Perché non è ora Sono le Le undici e venti di sera Quindi non è ora Però Spero che qualcuno mi abbia capito E Volevo appunto Contribuire con voi Le tre cose che mi faccio il 2020 Per cui Nonostante tutto ciò che mi abbia tolto Ne sono grata La prima è sicuramente L'andare a convivere Con il mio ragazzo Con il mio fidanzato Futuro sposo E Avere casetta nuova Finalmente La casa in cui spero Insomma costruiremo tanti ricordi insieme E E per questo Sono immensamente grata Per la stufa Per la stufa Che Desideravo da tanto E Ne sono grata perché Era da Anni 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 Che desideravo andare a vivere insieme Desideravo Sposarmi Desideravo Non dover Suonare la casa la sera Condividere Le serate insieme Le seri tipo insieme Cose molto semplici Le cene Le colazioni E A volte mi scordo Di quanto io Effettivamente Abbia voluto Tutto questo Quanto io Ardentemente Veramente Sognassi E Stassi quasi male Nel pensiero A quanto volevo questo Io ora che ce lo Voglio Veramente Essene grata Il più possibile E Sì Un'altra cosa di cui E Anche se Non Questa cosa non si è svolta Con i tempi Con le modalità Con cui avrevo progettato In ogni caso Sono grata La seconda cosa Meravigliosa Di quest'anno E Ami Ami che sta russando Russando Dormendo Rispirando forte Qui di fronte a me E Stai facendo Gli scattini Col musino Vorrei che la poteste Vedere Troppo carina Amore Mamma mia Che sonno profondo Amore E Era da tantissimo Tempo che Volevo un cane E A me Veramente Una gioia Una dolcezza Infinita Una Cucciolina Meravigliosa E Sono grata Queste Mille 20 Avermi Permesso Anche Di Di avverrare Un mio sogno Da sempre Buongiorno Buongiorno Scusate Divento Scema Quando la guardo E Mi aveva promesso Di Di avverare Un altro Mi desiderio La terza cosa Molto bella Che mi è successa Nel 2020 Ami Vieni a mori qui No Ami Niente Le spadiglie Mi guardo Un'altra cosa Che mi è successa Bella Molto bella Di questo 2020 Che tanto Desiravo E' quella Di iniziare A insegnare Anche qui Non nelle modalità Che speravo Ho iniziato A insegnare In didattica A distanza Però Sono comunque Grata di questa Esperienza Che mi ha Comunque Segnato Tanto E mi ha Fatto capire Anche tante cose Di me E queste sono Le tre cose Principali Per cui sono Veramente Grata Quest'anno E Sì Vorrei Infine Per questo Video Dedicarvi Una canzone Che vi ho Già letto Anni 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 Ed è Forever Gli Anti Pop Dylan E fondamentalmente L'augurio Che voglio fare A tutti voi Ve la leggo Prima In inglese E poi vi leggo La traduzione May God Stay forever Forever young May you grow up To be righteous May you grow up To be true May you always Know the truth And see the light Surrounding you May you always Be courageous Stand upright And be strong May you stay Forever young May you stay Forever young May your hands Always be busy May your feet Always be swift May you have A strong foundation When the winds Of changing Shift May your heart Always be joyful May your song Always be sung And may you stay Forever young May you stay Forever young Vi leggo la traduzione Per chi non l'avesse capita Anche per colpa della mia Pronuncia Scancherata Che Dio ti benedica E ti protegga sempre Possano tutti i tuoi desideri Avverarsi Che tu possa fare sempre Che tu possa sempre fare Per gli altri E lasciare che gli altri Fazzano per te Possato costruire una scala Per le stelle E salire su ogni Gradino Possato rimanere Sempre giovane Possato rimanere Sempre giovane Possato crescere Per essere giusto Possato crescere Per essere vero Che tu possa Per sempre La verità E guardare La luce Che ti circonda Possato essere Sempre coraggioso Stare in piedi E essere forte Possato rimanere Per sempre giovane Possato rimanere Per sempre giovane Possano le tue mani Essere sempre impegnate Possano i tuoi piedi Essere sempre veloci Possa tu avere Possa tu avere Una base solita Quando i venti Dei cambiamenti Soffiano Possa il tuo cuore Essere sempre Gioioso Possa la tua canzone Essere sempre Cantata E che tu possa Essere sempre giovane Possa tu Rimanere sempre giovane E questo è il mio Augurio più grande Per tutti voi Io Io non voglio Tirare a lunga tanto Mi ripromessa Che non avrei fatto Mi sarei preso Una pausa Quindi Volevo solo Veramente Salutarvi E Darvi un carno Rosso Benvenuto Insieme a me Nel 2021 E io Penso proprio Penso proprio Penso proprio Penso proprio Penso proprio Penso proprio Si è giunta Allora Abbassare Le luci E augurarvi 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 Una buona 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 notte Buon anno Sogni d'oro Good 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 Night Sweet dreams Buona snow Justa Svegli Buon nuit Show you a Rêve Good Good night Buon Notte Mi Splendidi Bellissimi Dolcissimi Meravigliosi Pastigini Un bacione Che li spera Che li spera Buona Di By Kit Buon Grazie.